Harlem Shake Original Ma è una stupidaggine, ma che è sta cosa? Ma ti pare che adesso noi di Urban Week ci mettiamo a fare l'Harlem Shake? Ma ti pare che siamo così idioti da fare l'Harlem Shake? Noi, noi, cioè poi io Ma dai, va, lo farò per la nazione Girerò per le strade della città a portare l'Harlem Shake E lo farò fare pure a Umberto Viglini di Sala Stampa Sì Sono pronto Vado Sono importanti che provano a ripartire il progetto Con lo terrorismo Questa è una bella esperienza, oggi a Sia Abbiamo vissuto una buona vera E' un'altra cosa E' un'altra cosa Con lo terrorista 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 Adesso tocca a voi Votate il vostro video preferito di Made About Music Vi è piaciuto di più Il Pulcino Pio? Giocagioe? Il Gangnam Style? I've Got The Power Degli Snap? O l'Harlem? Entrate su Facebook Cliccate Mi Piace sulla pagina Urban Week Redazione E votate il vostro video preferito Mi raccomando Fatelo Amico mio Mettiamoci al lavoro avanti Un altro video Un'altra idea Dai So che ci viene Guarda se me Don't you wanna help me To Don't you Don't you Don't you Don't you Don't you Don't you